Siamo in una corsa ciclistica. Eravamo in una corsa ciclistica. Ho un cappello in testa. Avevo un cappello in testa. Sto leggendo. Stavo leggendo. Sto pescando. Stavo pescando. Sto saltando alla corda. I bambini stanno tenendo la corda. Sto saltando alla corda. I bambini stanno tenendo la corda. Sto saltando alla corda. I bambini stanno tenendo la corda. Stavamo saltando alla corda. Stavamo saltando alla corda. Stavamo saltando alla corda. Sto bevendo. Sto bevendo. Sto bevendo. Stavo bevendo. Stavo bevendo. Io e i miei figli stiamo scavando. Io e i miei figli stavamo scavando. Sto salendo la scala a pioli. Ho salito la scala a pioli. Porto una camicia che era troppo piccola. Porto la mia propria camicia. Porto la camicia che portava mio padre. Porto la camicia che portava mio padre. Ciao. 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 Ciao.